Cominciamo da Paola Di Benedetto E Biagio Izzo Cominciamo da Biagio Tre parti del corpo Allora, scapola, ginocchio e piede Scapola Lo scapolate, questo lo scapolate Tre miau da gatto arrabbiato Miau! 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 Mamma mia! Ma non devi prima premere e poi rispondere No, dopo Sei? No Tre cose che perdi continuamente a parte la dignità Le chiavi, il borsello e il portafoglio Ah, tu sei uno di quelli che gira col borsello Il borsello C'è un amore in ogni borsello La dignità, la dignità Biagio Izzo gira col borsello Anno 80 Tre salti da canguro Ma perché a me queste cose così? Perché tu le devi fare e basta Come è? Eh, la canguressa La canguressa Tre animali della giungla Leone Le devi dire Leone, scipia e pappagato Tre cose che metti per andare in montagna Sciarpa, cappello, scarponi Aia, il giubbotto se lo metti? Ok Qui sono molto curioso Tre cose che dici per conquistare una donna Ehi, andiamo Andiamo, forza E non l'hai conquistata Ehi Ma che stai sperando? È finto È finto È finto Ma poi, ehi Guarda quello Forza Io posso capire Guarda Posso capire Ehi Posso capire Andiamo Ehi, bella Ma che bella Bisogna andare subito a soldo Posso Posso Dai, sali Sali Tre gesti per fermare un bufalo imbufalito Fermo Eh già I po' mi fettino Non ti muove Dai, fermo lì Il bufalo si ferma Ma che ne so Vogliamo salutare Biagio Izzo? Ok Tre stati dell'Africa No, no, no Dai, che li sai Kenya, Congo, Jamaica A Jamaica Perché stai l'Africa? Che ne sa Cia Che stai l'Africa? Andrea De Logu Ma ancora? Ma cosa fai? Ma che stai l'Africa? C'è uno Vai, continui Non stai l'Africa C'è Rea Tre cose rosse I miei capelli Il semaforo E il segnale dello stop Bene Tre animali che ti fanno impressione Ragni Serpenti Friscia Non è vero Ma povero Massaggio Ma povero Tre dimensioni che hanno cambiato il mondo La lampadina Clementino Il telefono E i raggi X Bene Tre stati sudamericani Argentina Messico Honduras Allora Scusa Messico Messico Honduras E Centro America Non è Sud America Dovete prepararmi Il regista V Non c'è rabbia Sergio Non ero su te ocello Avrai sbagliato Non ero su te ocello Mi dispiace Diggielo Sergio Friscia Allora Facciamo proprio da lei Tre sussurri sexy Tre animali che strisciano E la vipera Il serpentiello Ma che è un serpentiello? La biscia Scusate La ranocchia Secondo voi Striscia Ha avuto la frattura La zappa Gianni Stia qua Stia qua Stia qua Ma che sta io? I nomi Dei tre moschettieri Porto Porto Atos E Amaramis Brava Brava Non li avrei saputi Tre passi Dopo aver pensato Una cacca di cane Grazie Grazie Anzi Tre passi di gallina Tre cose che ricordi con piacere La prima volta che ho fatto l'amore La seconda E la seconda E sempre quella Una volta sola Mi dispiace Bisognava dirne almeno tre E non l'hai capirato No Friscia Che è successo? Vole venire Hai perso È così bello Maestro Francesco Paola Antoni Bravo Il maestro non elimina subito Il maestro Il grande Il maestro Ovviamente ti lascerò vincere per caballeria No, no, no Non lo faccia Non lo faccia Perché io cederò al posto La domanda è per Andrea De Logu Tre espressioni in milanese Uè, ci un bias è un pirla Pirla non si può dire È una trottola la pirla È una trottola che poi Tre urli contro Colabro Bravo E' una trottola che ti fanno piangere Dirty dancing Perdere il treno Friscia Troppo tardi Troppo tardi Annaggia Io lo odio Odio quel coso Tutte le lambatine Buonasera Salve Buonasera Buonasera Vengo Vieni, vieni Sono qui Tre numeri della tabellina dell'otto Eh Otto Otto Sedici Quarantotto Brava Che salto Che salto Così Eh Stefano Dai Ma non ancora Stai per mettermi in difficoltà No Tre rimani senza pelo Io l'ho trovato divertente Salamandra Lucertola Troppo tardi Vince Barbara Maria Incadibile Incadibile